Alcantara è una piccola azienda, una piccola realtà che si estende su una superficie di circa 20 ettari, di cui 14 ettari vitati a vigneto. Coltiviamo principalmente varietà autoctone dell'Etna, appunto Nerello Mascalese, Nerello Cappuccio e Caricante, in diverse declinazioni. Ci troviamo a 620 metri sul livello del mare, sul versante nord dell'Etna. Ovviamente terreno vulcanico. Puntiamo tanto sui vitigni dell'Etna perché crediamo nella qualità che riescono a dare questi prodotti. Usiamo il sughero per i nostri vini perché sono dei vini che hanno le caratteristiche, le prerogative corrette per una buona evoluzione. Già che nel 1600 venivano esportati i nostri vini in Inghilterra, ma anche in Piemonte e in Toscana, perché avevano delle caratteristiche importanti. Quindi andiamo ad usare dei tappi in sughero perché dopo l'affinamento che facciamo in barrique o in acciaio i vini devono stoccare in bottiglia per andare a riprendere il buon equilibrio ossido riduttivo e io credo che comunque il sughero ha queste capacità, cioè quelle di andare a riequilibrare il potenziale redox e permettere l'evoluzione dei vini in bottiglia. Usiamo tappi Porto Cork. La mia prima battuta è stata quella di dire perché c'è il nostro carissimo Antonio Mirabile. In realtà è anche questo, perché quando mi hanno presentato l'azienda non conoscevo Porto Cork, quindi ho dato fiducia sotto sempre un controllo continuo e ho visto che hanno risposto anno dopo anno. Io sono uno dei tecnici che presta maggiore attenzione, che presta, o meglio, parecchia attenzione al tappo, perché la qualità del sughero oggi si deve andare a ricercare. Salute. Salute. L'azienda nasce 16 anni fa. Noi crediamo fermamente nella cultura del vino e proprio per questo abbiamo ritenuto che tutti i nostri vini dovessero prendere nomi di poesie, e sono tutti nomi di poesie di autori locali. Lì in quel cartellone c'è Micio Tempio, Martoglio, Alfio Antico, Meli. Rappresenta la nostra territorialità. Dicevo, quindi i nostri vini hanno nomi di poesie e il nostro slogan Poesie da bere è proprio questo: se riusciamo a far bere un vino, far bere l'arte, far bere la letteratura, abbiamo fatto bene il nostro lavoro e abbiamo dato un'identità culturale. Il sughero è una cosa naturale e la poesia è quello che viene dal cuore, è una cosa naturale. Come dire, mettere insieme la natura, il terreno, la pianta, il sughero, e dare un messaggio della nostra territorialità, e quindi un po' si avvicina l'arte, la poesia, la musica e il sughero. Mamma, mammuzza, si navisse a tia, io un giastumunno mi sentissi perso. Ti voglio bene, chiudi l'universo, chiudi la vista, chiudi l'arma mia. Sul lume senza ancora non si è perso, lo vire mamma, e picchi penso a tia che sia la meglio poesia e di la poesia lo meglio verso. Oggi ricorre la tua festa, io che non mi scordo sta giornata, t'offro lume il mio solito canto, tu donami una vasata e fammi dormire con la testa sopra lo tuo petto, amoroso e santo.